Musica E intorciatele giuste Eh, dove l'hai messa? Vedi un po' Sesto, sesto, sesto Ecco, adesso facciamo la stessa Un momento bellissimo Sì, un momento bellissimo Bello, bello Una messa ora passata Un grande Sperando di aver portato Un po' di allegria e di conforto A cagliere i nostri Di questa struttura Salutiamo tutti Salve, ciao, arrivederci Ciao Auguri Auguri a tutti Auguri Auguri Diciamo La mia possibilità è la tua macchina Eh, beh, un po' di fretta Andiamo Ciao Grazie auguri Grazie auguri Grazie, grande auguri A presto E' sempre Abbiamo Certamente La mia possibilità è lo Diciamo E' sempre Anche